Venezia è terra che fluttua, un mondo onirico sospeso tra cielo e acqua. Arriva sul palcoscenico del Teatro Goldoni a Venezia dal prossimo 18 luglio Titisee, A Venetian Dream, lo spettacolo ufficiale della città di Venezia che debutta in prima mondiale con una coproduzione della Fondazione Teatro Stabile del Veneto e della compagnia Finzi Pasca. Con poesia e ironia, 10 attori multidisciplinari si esibiscono tra acrobazie e clownerie al ritmo dello sciabordare dell'acqua veneziana. Daniele Finzi Pasca, che ha scritto e diretto lo spettacolo, ne racconta le peculiarità. Questo spettacolo riprende Venezia, riprende degli elementi che credo, che spero siano un poco più sorprendenti rispetto a quello che è lo stereotipo di una città che è come una gigantesca meravigliosa cartolina. Però in questa città vive della gente, è vissuta, ma vive la contemporaneità della gente che racconta delle storie. E noi che siamo dei raccontatori di storie siamo anche gente che le ruba le storie, vuole farsele raccontare. Noi raccontiamo le nostre, abbiamo preso le storie di gente di Venezia che abbiamo in questi mesi conosciuto e le abbiamo così ritrasformate mettendole in scena, in un linguaggio che è quello onirico, dove quindi non c'è bisogno di un senso compiuto. Questo spettacolo dovrà viaggiare dappertutto, in Latino America, in Corea e così in Francia, quindi dovevamo trovare la parola che potesse essere decifrata da chiunque. Il verbo essere. Beh, è abbastanza metafisico come questione, questa questione che pongono i veneziani dicendo ti sei veneto, Tisè, così è saltata fuori come una spinta, non solo una risoluzione, questo titolo. Tu sei che cosa? Lo spettacolo, prima di volare all'estero, vedrà 52 repliche e aprirà anche la nuova stagione teatrale. E devo basso! Voilà!